Si mette tutto il mondo? Barletto, Barletto No, la Sano Vi chiamate? Stefano Tu lo conosci? Sì, è il mio fidanzato Il fidanzato, signori! Finalmente una coppia etero Questo è l'anno del Gay Pride qui al parco, non lo so perché Allora, il gioco è molto semplice Salsicciotto intorno alla vita Finalmente la puoi trascinare per i piedi Come sempre desiderato nella vita quando vi fa arrabbiare Una volta si faceva per i capelli, ora per i piedi Arrivi qua, sottraiamo al tempo che hai totalizzato Il tempo del bacio e lui lo spione rosso Il famoso barone rosso subacqueo Spiegherà quello che combinerete E il giro, sì No, tu mi guardi male, non lo so perché, va bene È chiaro? Ora, al ritmo di musica, partiamo 3, 2, 1, via! Salsicciotto Veloce! È già gara, è già gara No, per i piedi, per i piedi Tira, trascina, cattivo Qui parte la musica spontanea E fragorosa Maestro! Maestro! Ma è, ma è stronzo Ma è finalmente affunzionato È un mezzo che la preparo Vai! Velocissimo! La musica è anche adatta All'estremo riposo No, è velocissima Bellissima questa musica Tra i piedi Ricordo che per chi vuole ballare Partirà l'acqua dentro Puoi seguire I balli di gruppo La zumba Il ciucciuciu Il parabatero Sono arrivati Stop! Grazie anche per il bagno L'ha portato Modella Carriola 44 secondi Signori Vi dovete baciare Almeno 7-8 secondi Prendete aria Dove è lo spione? Eccolo lì Poi se volete Vi daremo copia 3, 2, 1 Via! Sì, pure sotto Sì Baciate! Vedete che famoso spione Quello là che guarda Gli affari degli altri Sì E 10 secondi Signori Dei professionisti Ora sapremo fare La detrazione 44 Mino 11 33 33 Quindi sono pari? No Al comando Bravi Salite sul podio Grazie E ora l'altra coppia Di volontari Eccoli qua Eccolo qua Non volete Ah non si